Mascia e orso, il bagnetto. Guarda Mascia, è vanitosa, pensa di essere graziosa, ma non basta un bel vestito, devi essere pulito. Sapone, shampoo e spazzola. Quando inizia la giornata o la sera è già arrivata, bagno o doccia, quel che ti pare, da corpo a piedi ti devi lavare. Per passare ogni controllo, lava bene dietro il collo, nelle orecchie e sulla testa, dove i microbi fan festa. Dentifricio e spazzolino sono amici del bambino, senza fretta spazzolare se i denti bianchi vuoi conservare. spazzolino e dentifricio. Quando giochi in giardino e diventi un maialino, per tornare ordinato basta fare un bel bucato. Pettina i capelli ogni mattino o sembrerai un porco spino, trecce, coda e mollettine fanno belle le bambine. Sempre bella vuoi sembrare? Acqua e sapone possono bastare. Ad aggiunger cipre e ombretto sembrerai un pagliaccetto. Quando a tavola stai per andare, sempre dal bagno devi passare. Lava le mani con attenzione, per pranzo, cena o colazione. Mamma mia, cos'è accaduto? L'uragano si è abbattuto? Su coraggio, non disperare, mettiti subito a riordinare. Per i graffi e i taglietti, ecco un trucco da furbetti. Con acqua e sapone li devi sciacquare, subito poi disinfettare. Tante cose hai imparato, sei pulito e profumato. Ora bello, sei davvero parola di orso ed è sincero. Fine